Beh ragazzi e bentornati in questo momento del mio carattere, oggi siamo tornati su un video di Fortnite ragazzi Oggi siamo su un video di Fortnite, non so se è il primo, non so se è il secondo, non so se è l'ultimo Oggi siamo qui con Simone, purtroppo non riesco a far sentire l'audio di Simone però vabbè non fa niente ragazzi Vediamo un po' subito in partita, andiamo vediamo cosa ci esce da questa partituzza Pollo, vediamo un po' Interessante Vabbè Da premette che io non so per niente in forma oggi, ho fatto tipo 2-3 vittorie oggi però Sono appena tornato, non so fino a quando mi conviene registrare, però dovevo registrare Fortnite perché cioè dovevo Bello questo Oh mi senti? No Eh sto a fare video con i tuoi, impegnati, cari amici Dove andiamo? Ci dove andiamo? Ah, altri lander Uno contro due Serio, infatti ha messo la storia grande, tipo Ha detto quanto cazzo sei forte Quante kill? Io oggi ho vinto due partite oggi Una con quattro che l'una con sette Una con quattro che l'una con sette Tanto come almeno muoiamo su muo, muoiamo su muo, muoiamo su Sicuro Come il ciccio gamer Se non arriva primo lo cancella Ma se non fa un po' un po' un po' un po' Eh appunto Eh sì ma io non ci arrivo là, quindi sei troppo lontano Ci dove avvicinare No, poi io dalla casa non mi ha capito Ho capito però Pompa Ma è perfetto Ma granate o me le prendi? Dì che ho tre pistole C'ho sei granate io Ma c'è qualcuna C'è un'altra pistola C'è un'altra pistola Io card di comando, non so se te l'avevo detto Poi ce l'ho scelto la stessa volta Sì aspetta Eh ce l'ho scelto la Ma c'è sceso qualcuno qui C'è sì, ci siamo pronti Eh C'è dentro Aspetta che trovole ciline Aspetta che trovole ciline Ah Ok, allora dobbiamo aspetta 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 Vabbè, no, si mu... Sì, vai. Mi spa... Eh, vabbè, porco dì. Grande, Simo, vieni, vieni, corri, corri, corri. Buono, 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 buono. Cioè, tu hai detto così che Giacomo morì, mi so sentire i passi, mi annaccio il disco. Quello è sempre Iron Man, troppo vuole. Cosa? I shield? Tu, che cazzo vuoi prendere. Allora, io, te ti lascio qua. Vabbè, vabbè. Oggi ho fatto cerchionato 250 metri. My record. Poi ce ne avevano pure lo scar. Lo scar, ce l'avevano? Sì, questo. Buono. Aveva le ali e l'ha schifo? Sì, l'ho messo, l'ho messo. Era forte, posso. Ma mai non so costruir più questi comandi, questo qua è il problema. Eh, hai visto il pollo? Sì, l'ho messo. Ma troviamo un lama, guarda, me lo tengo. Ma il lama è qua, che sta per la siena. Sì. Lo spavo, ci sta. Comunque, io non ho ancora. Eh, non lo so, che sembriano, ma... No, però, perché no. La verdetta. Ma è ta si e ma è ta no. Vabbè. Il problema è che io con questi comandi non mi trovo tanto bene, però me ne vorrei imparare a usare. Perché con un po' se mi imparo a usare questi comandi e costruire divento io peggio di ninja. Ecco perché. Non so perché di ninja ci. Vabbè, costruire, gioca mai, però... Non so se le 2.2. Vabbè, quello è il top. Dai, un bel lama, voglio dai, Cristina. Beh, lo scarro, non me lo trova. Oh, scaroro! Oh, che c'è la scarro? Oh, le miro, le miro, le miro, le miro. Le miro, le miro, le miro, le miro. Le miro, le miro, le miro. E Jacopo morì. No, è davanti a te. Cosa Jacopo morì? Però 57 e il shot. E' il shot. E' il shot, eh? Non so perché ho tratto la scarro dove non ci sta partita. Buono Oh, è stato un po' l'iso Oh, è stato un po' l'iso Ah, è stato un po' l'iso Ah, hai detto, voglio ora scarrare l'altro lato ora Mica, io ora Ora Ma in effetti, c'è una fine, cambia poco Quanto danno fa quello, quello viola? Ma come si vende? Andai sull'inventario e vai sull'arma Ah, allora Poi 36, quindi no Ma lo sai che all'inizio il gioco lo scartoglieva 100 Era illegale Toglieva 99 Era illegale come arma Ma è un bel Però Colpi medi quanti ne tieni? 217 Quanto sbaglio deve stare in catara Ok 128 Ragazzi, spero di arrivare nella top 10 Così almeno metto sta partita Speriamo, voglio Futtosto una partita Ripeto, io ho cambiato i comandi Quindi Cioè, mi ci trovo poco a costruire Però ragazzi, mi dovevo imparare a stare a sti comandi Prima una partita Ho registrato per una nome messa Ho trovato due lama Uno qua Dove sono io E uno laggiù Non metti i video mai Fortemente non lo metto Cioè, più che altro mi va Certe volte me lo registro Certe volte non ci capisco un cazzo Sì Minchia, la partita di ieri Compara dalla porta sul canale Solo per quella cosa là Eh, appunto Dopo questa partita di ieri Cioè, c'è una partita scalzata Sul 50x50 Non voglio prendere il termine Tu hai 100 litri Quindi ti conviene andare Della fine 75 Dove non c'è, boh? Eh, appunto Certo, perché parlo? Parli di argenese Ma perché mi viene l'ansia? Cristo, tra un minuto Mi si stoppa la registrazione Devo farla per ripartire Aspetta un attimo Fammi ripartire Ti ha registrazione, va Dopo 10 minuti si stoppa Ma poi c'è tanto bello la play È stupenda Puoi registrare quanto cazzo ti pare Tu sei live Lo so, però Vai, registra La partita Eh, spari qua Spari qua Sì, qua dentro al magazzino Stanno dentro al magazzino Lascia perdere Lascia perdere Eh, appunto Io non voglio morire Oh, mi è che portino qua davanti Oh, mi è che portino qua davanti Oh, mi è che portino qua davanti Non lo so Mi vuoi davvero in quella Oh, mi fanno vedere tutto qua Ho 65 quali più ore e 100 Io non lo sentivo Bella merda Oh, mi è che portino qua davanti Poi ho fatto la terza guerra mondiale No, non capito Allora, volo la trappola fuori Piare e bende Se lo svolto libero No, non faccio Se la trappola a tasto Finisce la roba Ah, ah Meno male Ti ha coltasso di No, ma io ho cambiato i comandi Tipo un macello Per cambiare la roba Oh, sparano Dalla sud-ovest Magari da non c'è chi Il cioccolato rocco Lo vuoi? Eh Oh, qua davanti a noi Sparano a sud Eh, non ho capito Aspetta che ci stanno i colpi Eh, vai Qua davanti a noi stanno a sud Si, motore, aspetta No, no, no Vabbè, come vuole Eh, qua davanti c'è un bel fight Non so che la faccio Che dobbiamo andare Però andiamo Vieni, vieni da me Ci mettevo in mezzo La mabby Ah, sito qua Molto Molto Bello Sto sito Ci sta uno Che non so perché Non muore Con lo scarlo Eh Eh, l'altro è morto L'ho Vai, vai Push, push, push C'hanno pochissima vita Ci stanno ancora per forza Hanno pochissima vita Tutte e due Ok, uno l'ho perso Si, faccio No, col grancio granate Figlio di mignotta Dai, no, bastardo Con lancio granate Sì, ma che bastardo Con lancio granate Uccido, uccido, uccido Dai, con lancio granate Mi uccido C'è un giusto granate Cioè, guarda Guarda che loot Scaroro Cicchino d'oro Non ho parole Guarda qua Già, tutto ci sta Cioè, con lancio granate Mi uccido C'è un altro Si è giampato Ah, questo è forte Eh, ne sono due Pieno Pieno a gioco e battere No, vabbè Non vatti, non vatti Perché non te ne scappi Se vuoi E' cura del mano Ah, il cazzo ho capito C'è un'altra C'è un'altra Occhio Cosa che c'è un'altra Occhio Eh, eh Dicene un'altra Eh, lo so No, Simone Te ne mette le bende Simone La trappola ha piato Quindi si sta la cura Ma, cioè È morta la trappola Eh, la stiamo Non giù Ma riprodurgo la trappola No, adesso è morta la trappola Cazzo sta strappola Eh, guarda, davanti a te, davanti a te Ma non è questa la trappola Dieta, dieta a te Dieta a te C'è, adesso è un'altra Adesso è un'altra Guarda pure la safe Do sta Ti consiglio di una cosa Mette la giampa e vattene Guarda la safe Dove sta Culo No Sì, ma guarda la safe Mette la giampa e vattene Mette la giampa e vattene Sì, ma ti butto un rezzo e muori Sto andando a curare il campagna Sto andando a curare il campagna Mette la giampa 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 Bye bye, ma ti è Però questi qua ma pure la prendono Ah, io li puro il camper Se il camper te l'aspetta Lì vai Curati, curati, curati Madonna, perché vi viene sempre il sapore Per favore, cambia le piramidi Devo mettere la scala normale, mi fa prendere le parole secondo me, posso uscire per amici No, è stato male, ho fatto Eh, vedi la notte Sì, lo sapevo Questa è un po' di aspetto Uh-huh Canto dove, non veni? Il campanello, non ce l'ha acceso Vabbè, vai Addo, stanno Addo, passano Eh, boh, mi avevo passato per forza qua Bello! Good job, oh Cristo, guarda la prigione però Eh, l'ho perdita Dime che c'era una jug Eh, ma Aspetta, aspetta, ma No Aspetta, due minuti Aspetta, due minuti No, non c'è Più che altro le porti servono No, non c'è No, non c'è Dov'è Ma Non c'è Ma È che Sf No No Una qualche volta Oh, era dentro quel colpo Sta passando Cazzate Hanno fatto Sf Oddio Non lo so, è uno scuro il più alto Sì, dovresti farlo a comprarti Vai, perfetto Guarda, quello è bello scuro Guarda, bello scuro Sorry, guarda È morta il carbo buona spurt, a uno spurturvi da E' morto per la safe quello Cazzo di cosa figlio di puttana di merda Cazzo di cosa figlio di puttana di merda No Simo sei matto, sei un matto, sei matto Simo, è un po' cazzate Va, bravo, fai questo Ti spacca la scala Simo Bravissimo Quanti materiali c'hai una domanda? Sui novecento, cento e quattrocento Buono Sparca, spacca Sai Non c'era quell'albero Simo occhio non sta solo lui eh Sano altri due quindi proteggiti da tutti Due lati Alza, alzati, alzati dietro Perchè sei calato? Perché sei calato? Perché sei calato? Non c'era Non c'era Non c'era Non c'era Non c'era Ma io l'odio sto lanciare una te Buono No No eh No eh Con la lanciare una te la puoi morire C'è Ti rendi conto? Tu hai detto che non c'era una te la morti C'è Io non ho parole Tu hai detto che non c'era una te la morti Guarda che nabbi Guarda questo che nabbo No eh Guarda No vabbè Non ho parole No vabbè Guarda qua No Io non ho parole Simo Era vinto questa partita No Dovete Dovete che vince Su vince a cazzo i cani C'è Guarda qua No vabbè No vabbè No vabbè Ragazzi scrivete sotto le commenti se non ci mettevamo sta martita Cioè Guarda questi Guarda Era una Era una partita vinta Do cazzo sta cura quello? Stai non fia le piante Cioè Ho due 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 calentruna e siamo morti Non ho parole Guarda che nabbi No vabbè guarda che nabbi No vabbè guarda che nabbi No vabbè guarda che nabbi Tornare Ma io vanno so che nabbi tra loro due Non so che più nabbi tra loro due Eh non so Eh appunto Vai un atternato eh Uno viola eh Cazzo fanno come puoi vedere Cioè non ce lo so Ah l'ho vinto questo No vabbè Dopo questa io spengo tutto Ciao a tutti Buonasera Vaffanculo a tutti quanti No non è possibile Ma porco Dio It's the dream Oh